la più importante delle malattie respiratorie degli ultimi 100 anni, dopo la pandemia influenzale. Qui abbiamo a che fare con un virus nuovo. Questo virus nuovo è opportuno che non lavori sulla salute dei nostri cittadini con altri virus in mezzo, quindi dobbiamo togliere dai piedi il vaccino antinfluenzale, col vaccino antinfluenzale il virus dell'influenza per quanto possibile. Non abbiamo un vaccino per il Covid, ma abbiamo da molti anni un vaccino per l'influenza. Questi buoni motivi per vaccinarsi contro l'influenza stagionale secondo il Dipartimento di Prevenzione dell'ULSS 1 di Belluno, territorio tra i più colpiti dalla seconda ondata di coronavirus e particolare non da poco tra i più anziani in Italia. Vaccinarsi quindi è strettamente consigliato soprattutto per le categorie a rischio, ma il problema sta a monte e lo stesso direttore generale non lo nega. C'è un problema di approvvigionamento dei vaccini, ma quello è un altro paio di maniche. Noi ne abbiamo ordinati 60.000, che è più del 50% più degli altri anni. Poi speriamo che arrivino tutti. Nelle ultime ore il via ufficiale alla campagna con il siero somministrato a questore, amministratori locali, forze dell'ordine, pure vescovo, al punto drive-in di Sagronia, già utilizzato per i tamponi anti-Covid. Oggi vacciniamo il prefetto, il questore, le forze di polizia, perché sono persone indispensabili per il funzionamento della società in questi giorni difficili.